aprile 1834. La sposa era bellissima, a dirlo non era mamma, che si compiace di ogni scarraffone da sé medesima partorita, e neanche le amiche sono bugiarde o troppo indulgenti. No, sola davanti allo specchio della camera dei genitori la sposa era un fiore, davvero, però non lo sapeva. Ad apparirle meraviglioso era invece l'abito, il costume tradizionale di Sant'Ammaro appartenuto alla nonna paterna, una Gravino originaria di quel paese. Per indossarlo c'era voluto la mano di Dio, perché si fa presto a dire vestito, ma prima di potersi considerare acconciata in modo soddisfacente aveva dovuto infilarsi più panni di quanti se ne era tolti Salomè nel corso della sua danza fatale. A cominciare dalla camicia bianca di lino, alla quale aveva sovrapposto il corpetto turchese a maniche lunghe. Quindi, in ordine casuale, dovuto alla pratica scarsa, si era messa la sottana a pieghe color granata guarnita da fasce di seta argentata e il giubbetto merlettato della stessa tinta con un gallone di raso su ogni manica, il grembiule bianco di lino e infine la mantellina, pure lei bianca e orlata di merletto. Arrivata a questo punto, avendo già fatto a meno delle calze di filo turchese, s'era detta che così poteva bastare. E dato che quella era solo una vestizione di prova, avrebbe rinunciato pure alla collana di corallo, agli orecchini a pendolo e al cappuccio di lana color oro lavorato ai ferri. Peccato, ma il copricapo avrebbe avuto modo di farsi ammirare il giorno delle nozze, cioè quello appresso. La sposa sotto il vestito non portava niente. La lingeria scelta per l'occasione, tra quella della dote, non doveva gualcirsi se non al momento debito, per opera del marito novello. La sposa aveva i piedi nudi, ne spuntavano da sotto l'orlo della sottana, che avrebbe dovuto invece nasconderli. La tentazione di provarsi anche le scarpe era stata forte, ma l'aveva subito abbandonata. Bastava guardarle per capire che erano troppo piccole, troppo corte. E sai che tormento percorrere la navata della chiesa madre che non finiva mai con quelle morse strette intorno alle dita. Sai che strazio non potessene liberare per ore. E dopo, sai che bolle, di quelle dure e gonfie d'acqua che quando si rompono fanno piaga. Sfumata l'euforia di vedersi l'abito addosso, la sposa si sentì triste. A che serviva affliggersi per la gonna corta, le scarpe strette e le bolle che avrebbero provocato? Tanto quelle vesti e quelle scarpe non erano destinate a lei, perciò nemmeno le vesciche sarebbero state sue. Ma la considerazione, anziché sollevarla, l'immalinconia ancora di più. E levati sta roba, scema, si rimproverò Biagio. Che imbroglio, che grandissima trastola era la vita se quello che si poteva mostrare al mondo assomigliava così poco alla verità. La verità era che a sua sorella non invidiava il futuro marito, tale Lanna Raimondo, che a 25 anni già sfoggiava una panza grossa quanto il tamburo della banda del paese. Tantomeno le invidiava il trattamento che quello sarebbe stato autorizzato a riservarle la notte dopo le nozze, avendone avuto dimostrazione per opera di Luigino Piccolo. Era caduto in campagna 3 anni prima, con le stesse modalità di quando la brigata andava a caccia di animali. Quella volta, al posto di un gatto, per variare, avevano preso lui, inerme, come un allodolo al laccio. Non aveva cacciato nemmeno un lamento. Stringendo i pugni, aveva giurato: mai più. Dolore e vomito, vergogna e volontà di sparire alla faccia della terra. Questi erano i doni che Rita si preparava a ricevere da quella funa fracida di Raimondo. Dunque, a ragion veduta, tale penitenza Biagio non si sarebbe sognato mai di invidiargliela.
ma il vestito sì, disperatamente, fin dalla prima volta che ci aveva posato gli occhi sopra. Ancora con gli aggiusti da fare, Rita, era più esile della nonna, l'aveva visto addosso a sua sorella che stava in piedi su uno scanno, con attorno madre e zie che lisciavano la stoffa, la tiravano, gli appuntavano gli spilli. Essendogli parso l'ottava meraviglia del mondo, aveva desiderato indossarlo, fosse pure soltanto per un attimo. Ma in quella casa, che pareva una locanda del capo e coda, non si poteva mai avere il bene di stare soli. Così era passato un mese intero senza che si presentasse l'opportunità che aspettava. Poi, quando aveva smesso di sperare, l'occasione era arrivata. Quel pomeriggio, chi per un motivo, chi per un altro, i familiari si erano tutti dileguati. A Biagio questo era parso un segno del destino. Per volere suo del destino, ora stava davanti allo specchio. Ma guardate, chi l'avrebbe detto che Rituccia facesse così bella figura con l'abito della nonna addosso? Allibì Sabatino Longobardi, rincasato in anticipo. La giornata appresso si prospettava campale. Aprendo la porta della camera da letto, aveva provato un impeto d'orgoglio paterno, ma svaporata l'illusione, tra le mani non gli rimase che un'amara presa d'atto, altro che fantasie. La sua istintiva diffidenza verso quel figlio strano, i sospetti sempre cocciutamente allontanati, avevano un fondamento. Ecco qua, Mo lo sapeva e niente più sarebbe stato come prima, perché, porca miseria, in certi casi a un padre si impone una condotta, tipo acchiappare quella malerba e farlo rinsalire a furia di calci in culo e nerbate. Nella stessa frazione di secondo, Biagio pronosticava che nel suo futuro immediato stesse scritto un mazziatone come mai ne aveva pigliati prima. Convinto com'era di meritarselo, nemmeno per un istante meditò di scansarsi il castigo. L'unico suo pensiero fu che il vestito andava messo al sicuro, altrimenti si sarebbe sciupato sotto le botte del padre. Così prese a sfilarsi mantellina e grembiule, giubbetto e gonna, corpetto e camicia. Fu allora che Sabatino, che era rimasto con la mano ferma a mezz'aria per lo sconcerto, capì che sarebbe stato tutto inutile e la lingua, già paralizzata, gli scese definitivamente in fondo alla gola. Quelli, pensò, non erano gesti da ricchione. A spogliarsi davanti ai suoi occhi, piena di pudore e grazia, era la quarta sbagliatissima figlia da lui generata. Ben altro che una caterva di schiaffi ci voleva. Perché Biagio smettesse d'essere com'era, bisognava solo ammazzarlo e seppellirne il corpo in mezzo a un crocicchio. Ma non quella sera, non alla vigilia delle nozze di Rita. Di colpo l'uomo si sentì crollare addosso uno sfinimento che prescindeva dall'aver faticato in campagna, una stanchezza che, diversamente da quella fisica, non si sentiva in grado di sopportare. Più avanti ci avrebbe pensato, più avanti. La questione, decise, andava rimandata a un altro giorno. Girò le spalle e uscì. E più si allontanava dalla camera da letto, più si convinceva che dopo tutto non aveva visto niente. Non era successo niente. Non esisteva impiccio alcuno da risolvere. Rimasto solo, Biagio cominciò a tremare. Non certo essendo primavera, perché era nudo. Infatti nemmeno dopo che si fu rivestito gli riuscì di pigliare il calore. L'assenza del castigo gli pesava addosso come una pietra tombale. Botte e insulti li aveva messi nel conto, non così l'evenienza di stabilire col suo padre il patto tacito del silenzio. A cena Sabatino Longobardi fu più loquace del solito.
Questo riempì d'orgoglio Rita, che attribuì l'insolito buon umore del padre alle sue prossime nozze. Nella notte Biagio scappò di casa, portandosi appresso poco o niente, insieme a Ciccillo, che era diventato un cane di tutto rispetto. Se ne fuggì da Grazzanise per non tornare mai più.